E ragazzi, come va? Io sono FieriNiki E io sono Stefano, che si chiama Gmod E oggi siamo qui con una nuovissima Deathrun In compagnia di Espigiochi e Luca Esattamente, per questa volta abbiamo scelto una Deathrun a tema Far West Che bello È davvero bella, ovviamente c'è dinamite ovunque Quindi si esploderà Esplosivi di tutte e di più Tante tante volte E secondo me è anche un po' più difficile rispetto a quella di Spongebob Quindi sarà davvero divertente È molto tosta, secondo me È difficile rimanere in vita anche senza attivare le trappole È davvero complicato Per esempio ci sono cose come queste che ti maciullano non appena passi Quindi ci sono delle cose davvero davvero cattive ma super divertenti Quindi buona visione e ricordatevi di passare dal canale di Espigiochi Andiamo ragazzi Andiamo Andiamo nel Far West Aspettate Oh no, c'è lui No, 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 un attimo Ancora lui? Dobbiamo decidere una cosa importantissima Anche per Luca Che tipo di voce si fa nel Far West? Tipo Ehi Vuoi vedere la mia persona? Qualcosa del genere, non lo so Io mi dissocio Non mi interessa È la stessa voce del cinghiale E poi mi gratta la pancia Espi qui non sei un cinghiale Abbiamo fatto il limitato Non è giusto Volevo essere un cinghiale Corri Sì, sì Ce l'ho fatta No, no Espi non puoi fare queste cose Lasciarci da soli Luca, al prossimo Trappola Massacralo Se lo merita Perché ti ha preso in giro Sì, sì Massacrali Faccio cadere Ferrenichi Quando passa Vai Ferrenichi Ti prego Tu puoi fare Non faccio niente È un sicario Oh, grazie Non è giusto Non è Oddio Sono passato dietro di te Mio Dio Allora Mi sa che rimezza una trappola Oh no Che t'ho fatto? Espi perché sempre io e te Non vediamo le cose? Ma perché Stef? No Gli è passato uno spunto dalla faccia Ma dai Caro, io l'ho schivata No È l'ingiustizia questa Sì, sì Guardati il mio video E ti accorgerai L'ho schivata come Riflessi Allora Voi avete due vite E io ne ho tre Quindi teoricamente tocca a me Non è giusto Non è vero Luca Ho la garanzia sulle vite Luca, mi puoi uccidere Però in modo delicato Va bene? Esatto Un pochino la volta Bravissimo Bravissimo Mi ha bruciato Ci cuciniamo Oddio Torri Perfetto No, oddio Stati attenti Oddio, non so decidermi Non so decidermi Espi Espi Ora, fai No, no, no Ok, ce l'ho fatta L'hai sferato Ok, ok Sì, l'ho visto che Espi ha messo malissimo Toc, toc Vedi che ci sono degli Secondo me ci arriva qualcosa addosso Questa cosa di legno Secondo me ci arriva Adosso Tipo presa Vero Stef Ok, ok, ok Allora, chi va? Chi va? Due, tre vinte però Vai tu Sì, ma ne ho già fatto una Allora, qui è impossibile fare una finca Corri Stef, tutto a posto? Potete dirmi che cosa mi ha preso? Perché neanche quello ho potuto vedere Mi ha schiacciato quella cosa di Corri Ok Corri, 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 corri Buona sapersi Grazie Fer Eccomi Allora, qui secondo me moriamo anche senza Luca Cioè, guardate Allora, funziona così Lì sotto c'è il del gas tossico che ammazza Ok, bisogna Ok, ce l'ho fatta Come ho fatto? Come hai fatto a sattare così? Ce l'ho fatto di titanio, baby Ecco qua Davvero mi mollate così Si è messo a ballare nell'acido Non riuscivo a risalire la scala Aspettate che torno Vai, vai, vai Quindi sono rimasta una vita Ah, no, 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 no Stef Non è possibile Concentrati Concentrati Allora, aspettate È perché è piccolino E saltiamo tantissimo Io non devo fare niente Dicevo Sì, Luca, si muore da soli Io ho una vita Voi ne avete due Espi e cinque di vita Oh, mamma mia, Espi Tutto calcolato Non ti preoccupare Vai tu, vai tu, Espi Vai No Sì, sì, ti devi sacrificare Tanto sei morto Ah, sono caduto giù No, che io Ma perché ti seguo? Perché ti seguo? Cioè, ragazzi, siete seri? Vi siete auto-uccisi entrambi? Ho visto che non è partita la trappola Ne ho approfittato Cioè, però non pensavo che il salto fosse così lungo Eh, ho capito Non è giusto Adesso abbiamo già tutti uno di vita Dai, siete totalmente inutili Manco avete fatto attivare qualche trappola Espi Sì Vai Dimmi Vai No, io sono appena morto Secondo te vado io Abbiamo tutti una vita Abbiamo tutti una vita Fere, non farei le finte che qua Sì, ma è impossibile Esplode tutto, povero Vai tu, Ferenichi Vai tu, è la più coraggiosa Allora, tutto così Tutto un po' zigo-zago No, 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 non mi spingere Fere, vai No, e perché ti devi togliere Mi vuoi uccidere? No, no, Espi Secondo me quei barilli esplodono Scavolo L'avevo detto Grazie, Ferenichi Ci saremo sempre giati Ci ricorderemo di te, Fere Oddio Non lo so Ah, ti cura, ti cura Sì, sì, sì Ok Siamo tornati a 100 di vita Alla facciatura, Luca Ciao Anche io voglio andare da Luca Ciao, Fere Eh, vabbè, sono morta Certo che Come si sta da quella parte, eh? Benissimo Soprattutto perché vi vedrò morire E quindi sarò felicitina Lo so, lo so, lo so Sarà molto bello Allora Steph, dove dobbiamo andare? Sulla destra c'è un qualcosa Vieni a guardare Allora, dobbiamo andare a destra Però vedi questa freccia rossa Sì, sì, sì Però vedi questa freccia rossa? Ok Secondo me indica che ci arriva qualcosa Esatto Secondo me è una macchina Non so cosa c'entra col Far West Ma mi aspetta una macchina Ma non è una macchina, secondo me Secondo me è una mucca Eh sì Fere, dici che cos'è? Allora Io ne metterò e corro Ha funzionato Io odio, Steph Adesso com'è che faccio a passare questa cosa? Aspetta, non c'era Luca E si è visto? E non c'era Luca Mamma mia, non lo so Barili Ma io credo che l'attivassi te No, Luca, fallo tu Fallo tu Io ti guardo e basta Dobbiamo assondare qui Ah, si rompe di qua E poi salti Vai Ok, andiamo Hai capito che cos'è? Bravissimo Oh no, ce ne sono ancora di trappole Allora, hai capito che cos'è? Vai Espy Ah Questa era bellissima Che è che mi ha spinto? Che è successo? No, è successo anche a me Espy Praticamente voi non l'avete visto Ma le scale sono diventate uno scivolo E siete caduti in un po' E vabbè Totalmente E vabbè Siete pronti a livello più esplosivo? Fere, Fere Cos'è quello? Ah Che è successo? Perché sono morta io con un cannone? Perché mi esplodo in faccia, secondo voi? L'hai puntato nella direzione sbagliata No, l'ho puntato verso di voi Cioè, scusami Quello è l'inizio Non è al contrario Stile i cartoni animati Quando controllavano la casa del fucile E si sparavano Perché non me ne va bene una? Perché non me ne va bene una? Fere, qual era il gioco? Scusa Guardare Fami esplodere, però È andato male Ci riproviamo Ci riproviamo Va bene, secondo tentativo Corro Sì Dai Dai Espi Ma che barone Io non mi sacrifico più nei barili Ve lo dico Allora Luca Sei il nuovo arrivato Devi testare le trappole, Luca Funziona così Espi, non ti guardo Lasciami pace Come va da questa parte? Male Come va? Guarda l'uccello Ma è difficilissima Non ha guardato l'uccellino No, Espi, non ti guarderò mai E non provare a rimbrogliare Passa adesso, Espi Vieni, dai Ragazzi Ci sono, ci sono Vi piacciono le scale? No, perché qua è dove sei morto pure tu Sì Benissimo che cos'è Non vale Soltà Non vale No, sono venita quella dopo Aiuto Eccomi, eccomi Ma Ragazzi Peggio per te che prima Avete rovinato la trappola Esatto Mi spiace C'è della dinamite Mi piace Questo far west strapieno di dinamite Vabbè, nel far west L'unica sicurezza che c'è in questa destra Mi sembra giusto Allora Io propongo che va, Espi Questo pezzo Cari miei Questo pezzo è difficile Anche se io non faccio nulla Perché se beccate quegli spuntoni Intorno a quel pezzo di legno Morite Oh mio Dio Quindi dovete Cosa puoi fare? Essere precisi Non ho idea, Espi Non ho idea Però so solo che se prendete gli spuntoni Perché non provi a vedere cosa puoi fare Così inizi preparato la cosa? No, grazie Espi Sei gentile ma no Ok Quando vuoi salta E poi lo scopriamo Ok Io l'ho appena perso una vita Quindi faccio una cinghia Io mi sono appena sacrificata Nella trappola precedente Vi ho salvati tutti Come pollo Non ci credo Dai Allora Tanto adesso In questa trappola Io non faccio più nulla Quindi se ce la fate a saltare tutto Sopravvivete Giuro Ok Bravissimi Anche in questo Giuri veramente Sì giuro Espi io non l'ho fatta Espi sei morto da solo Non l'ho visto Sei morto da solo Ecco Te lo garantisce anche Fere E Fere è caduta da sola Non è possibile Mi mette ansia Mi mette ansia È difficile Ve l'ho detto Cioè ci vuole una precisione di salto Che non è umana Ciao belli Benvenuti all'ultima parte Avete tutti una sola vita Avete una sola vita E finirà molto presto Ma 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 che trappola schifosa Ma dai Sì vanno solo più veloce Ma tornano lenti No cari Dovete andare Ah no Tornano lenti Peccato Io ho cercato di mettervi in paura Però Ok Tornano lenti Travatevi Tutti una vita Chi sbaglia Non torna indietro No non è un altro trasportatore Ho paura Allora Vedete quelle due cose rosse Eh Sì Sentite questo rumore È quello che faranno le vostre teste Se ci passate Non facciava ridere Non facciava ridere Allora Oddio Quindi bisogna passare Chi va per primo Sì No io no Espi Io no Io sono a Stemio Andate voi Per i negli Vai Sì Ce l'ho fatta Non è possibile Mamma mia Non è possibile Lo frego sempre Sono viva Che bello Vai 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 Che ingiustizia No Oddio No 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 Barili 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 Attento Ok Ok Espi è morto Espi è morto C'è solo Fere Sono quasi finiti Ce l'ho fatta Ma dai Ce l'ho fatta Ma Fere oggi è impazzita Che bello ce l'ho fatta Allora È l'ultima trappola Oddio Luca E non ho idea di come funziona Aspetta aspetta Che ti do una mano anche io Vieni Espi Vieni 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 No adesso espi con Stef No È l'ultima trappola questa Forza Luca Io non so cosa possa succedere Un po' di coraggio Mi piacciono le biglie Ok Ma No Cos'è sta cosa Cos'era Cos'era Questo cosa si alzava E doveva Tipo Stef Ma fa schifo Tipo Vi lo devo impedire Espi Espi No Sai cosa fare Ok li ha ammazzati entrambi Perfetto Ma cosa avete usato Sistemato Ha usato un'arma nucleare finale Ma dai Non è giusto Avevamo finito Ce l'avevo in dotazione Espi Non era la fine Li abbiamo ammazzati Giustamente C'era tutto un livello finale Espi Ho rovinato un pochino L'atmosfera Mi sa Espi Nel far west Sono cose normali Quindi va bene Sei giustificato E rifai la voce Da far west però E mi gratti il pancino No Espi Non ti gratta il pancino Visto che Il cannone è andato Davvero male Cerchiamo di dimenticarlo Adesso Usciderò con questi barili Mi raccomando Attenzione Perché sono parecchio pericolosi Opla Attenzione Opla Ma basta danzare Qua ragazzi Ma non funziona Perché sono morto Guarda anche Luca Stef sei solo Basta ballare Fere È ridicolo È ridicolo Non ti puoi salvare ballando Non ti puoi salvare ballando Ascolta Fere Vieni qua e facciamo botte Normali Vieni qua Vieni qua Non ha più senso usare niente In contro di te Fere che ci fai lì sopra? Vi voglio uccidere Mi sembra ovvio Fere Sei pericolosa Con i treni Allora Mi piacciono i treni È innocuo Ah ok ok Posso andare? Luca è andato Travolo Ma è lentissima Adesso puoi capire Tutte le mie sofferenze Cara Sfido a passare Mentre vanno velocemente Ok Espi Ui No Erano già lenti Erano già lenti Però sono figo Lo stesso perché Ci ho provato Giusto Espi No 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 Fere Dimmi Mi risparmi? No Dai Siamo nella stessa stanza Appunto Fere È il primo che morirà Guardami Guardami Ah tu vai Dai Perché hai così letto Che questo? Guarda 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 Non è nascosto No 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 Metti la dietera avanti da solo Ciao Dai Smetti di andare avanti da solo Ah Oddio Ti ho ucciso lo stesso Così imparate Così imparate Cioè vi hanno preso i barili subito Io ho solo seguito Ci sono cascati in testa Mi sono cascati in testa Ah Questo è perché volevate barare Mi sembra la giusta punizione Dannazione È un ponte lunghissimo Con tre trappole Ok Allora Corriamo Senza pensarci No Secondo me le tegole un po' più scure Sono le poche tegole Che rimangono Quando lei preme la trappola Sì Io non l'ho capita Vi dico la verità Può essere Quali tegole? Sul muro sono Ah Ha ragione Ok Sì hai ragione Hai ragione Hai ragione E quindi stando in mezzo Non si muore Buongiorno Non lo so Facciamo un esperimento Non ci siamo mai arrivati qua Ti piacciono gli esperimenti Vai Questo che ti piace sperimentare Vai tu Ok Ti ho lasciato andare ormai Certo certo Vai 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 E beh Sei stato troppo bello Dai vediamo loro due Tu non andrà avanti da solo E vattene da qui Premi la trappola Ma cosa? Perché lo stai usando? Premi la trappola Vai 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 Ma non è possibile Come ha fatto a cadere Come ha fatto a cadere Era per Luca Ed è caduto lui Quando ce l'ho io Ad ammazzare Era un pro incredibile Torno io a giocare con lui E muore nei peggio modi Sei tu che porti sfiga a sto punto Cioè che non permetti a Espi di giocare Li tolgo tutta la sua arte creativa Esatto esatto Aspetta lo colpisco Così si attiva da solo Sì sì Sicuramente funziona così Ho un po' di paura Allora Dai Luca Vai tu Luca Tocca a te Dai Non ho neanche conto Non ho neanche conto Stavolta Sì È l'ultimo ponte Il ponte che ci separa Dal tesoro Di Indiana Jones Sì sicuro Sì Siamo nel far west Non nelle rovine In cui di essere Aspetta Luca sono genio Passa su le funi Ah non funzionano Ok Ah si rompeva tutto Buono così Si rigenera il ponte Vero Credo di sì Spero di sì Ok Ce l'abbiamo fatta Sì finita Direi che ci possiamo fermare così per questo video Speriamo che vi abbia divertito A me le Deathland continuano a divertire sempre Sono troppo belle e divertenti Secondo me è davvero divertente E almeno non facciamo qualcosa che è sempre di nascondersi Perché ogni volta che facciamo Gmod ci nascondiamo Qua ci si ammazza ed è la cosa più bella Esatto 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 Anche se tutti quei minigames sono degenerati In ferie che si automazza col cannone Vabbè ma lì non è colpa mia Non funzionava Non funzionava Non funzionava per sempre che ti sei auto uccisa con un cannone Sì ma cioè non funzionava Dai Te lo ricordavo per sempre Non è colpa mia In ogni caso Ricordatevi di passare dal link in descrizione di Espy Jockey Fateci sapere con sondaggino e commenti se vorreste vedere altre Deathland Perché ce ne sono tante secondo me davvero davvero carine Esatto E direi che ci possiamo fermare così Guardate se vi lasciate un like E se la prima volta che vi vedete il nostro video potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima Ciao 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 Grazie per la visione!